Ahahahahaha... Maria Puff, carriera lirica, Puff Caluta anche lei Si dice si fogiferà che In quell'allestimento di Nabucco Quell'anno si erano in fortuna di già 18 Artisti Un uomo dice Onora il merito agli operai dell'edilizia E voi che dite noi che diciamo Non che diciamo E Bianca la sua morte E Bianca la sua morte E Bianca la sua morte Quelle cose si stacca Si stacca maledetta lei e chi l'ha fatta Si stacca Si stacca ed è un colpo violento Ma violento Mauri Ma violento che tu Che tu nemmeno ricordi Che tu nemmeno lo sai Che il tuo corpo è schiacciato dalle macchine La tua testa abilita dal sangue Cara testa Cara testa Cara testa Ma tu precisamente Precisamente tu quanti anni hai Marco Ti aiuto io Ti porto io Ti faccio tutto io Ti accompagno Marian Marian Io Io Rilasceremo tutti Rilasceremo tutti Rilasceremo tutti Tanti, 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 shh! Fatta d'acqua, sono Miraccio, bambina mi chiamano, ragazza, donna, Maria, Rosa, Santa Antonia, ma... Maria, portava un vestito a Havana e una collana quel giorno. Rosso, clemisi porpora, arancio rosato. Ha parlato, Antonio caro, amore mio, ha parlato! No, niente, no dei morti, non me le ammazzo a te, non è che ho visto. E Rosa Rosa voleva dire, scrivo lettere e mi discorpo, e spiego, spiego, spiego e mi discorpo. Eh, ma non si fa a bugiardella, forestiera e bugiardella. Papà? Pronto? Ecco, torno! Torro all'ordi! La mamma, si è appena alzata. La nonna si è appena alzata. La nipote no. E fa spuntano subito. Nesci, nesci su lì, mio santo salva tuì. Ecco un pugno di lucidi, arricriali piccolini. Ecco un pugno di dinari, arricriali cristiani. Ecco un pugno di fumetti, arricriali cavalleri. E con mani e domini, c'è una festa finita. E' sola. E chiama il marito. E lui dice... Pentiti. E il marito dice... No, questa è pazza, eh. Questa è pazza, poveretta. C'ho le carte mediche, c'è scritto anche sulle carte. Non dico più niente. No, non dico più niente. Un pugno di cucchi, arricriali cavalleri, E la quale è giudazda, Cos'ordato e alla guerra, E tu te pargo culombi. La persona bruciò la taglia Ma ascolti, ma ascoltai, ascoltai d'os ognio, ascoltai l'elastin L'avete visto il mio figlio? Avete visto il mio figlio? Chiedo! L'avete visto? La ragazza rosa, Antonia, Santa, la mamma, la nonna, la ripote, la madre La ragazza rosa, Antonia, Santa, la mamma, la ripote, la madre La ragazza rosa, Antonia, Santa, la mamma, la ripote, la madre La ragazza rosa, Antonia, Santa, la mamma, la ripote, la madre La ragazza rosa, Antonia, Santa, la mamma, la ripote, la madre La ragazza rosa, Antonia, Santa, la mamma, la ripote, la madre La ragazza rosa, Antonia, Santa, la mamma, la ripote, la madre La ragazza rosa,готовa l'ioNeo,hovna, la madre La ragazza rosa, avis, patronire Lì vuoi! O freddo, o caldo, o freddo caldo, copri-mi, scopri-mi, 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 scopri-mi. Cazzo de llorar y no amanecer, ya no sé si maldecirte o por ti rezar. Tengo miedo de buscarte y de encontrarte, donde me aseguran mis amigos que te aman. Un mozzicone di matita smanjato, trovato, adottato, adorato, spuntato, abbandonato, amato, odiato. Sto in te, mi porti e mi spendi. In quanto guardi, in quanto tocchi, vai lasciando qualcosa di me perché io mi sento morire, come una vela che si dissabili. Acce da tromunstrangue, carina e trombina e trombina. Sto in te, mi porti e mi porti e mi porti e mi porti. Sto in te, mi porti e mi porti e mi porti e mi porti e mi porti. Grazie a tutti